semplici e hanno fatto diventare grandi interpretazioni italiane conosciute in tutto il mondo. Ora siamo negli anni 50, nell'Italia del dopoguerra, quella che emergeva dalle macerie, e nasce il mito della nuova frontiera. La nostra canzone si apre ai ritmi che arrivano dagli Stati Uniti, lo swing, lo jazz, il boogie boogie, il cha cha cha, il rock, e il tutto condito da quel pizzico di ironia e spensieratezza tipiche delle terre e della terra partenopea.
sono bravissimi, facciamo un altro applauso. Sembrano tristi, ma sono felici, veramente. Ecco affacciarsi sulla scena il giovane Mimmo, proveniente da un caratteristico paesino pugliese, dalle case bianche a picco sul mare. Lui, insoddisfatto della vita di paese, scappa al nord, dove affianca piccole comparse la sua attività di compositore e musicista. E tutto questo fatto in dialetto pugliese. Lui amava fare tante canzoni sulle donne, no? A lui piacevano le donne semplici, dicevano guarda che non c'è bisogno di truccarsi, sistemarsi i capelli, sempre e comunque, se uno ti ama a prescindere. E fece una canzone dedicata a sua moglie, che si chiamava semplicemente Musetto, no scusami, Donna Riccio, scusate, prego maestro. Thank you.
Cosa ci accompagna? Thank you.
importante e più famosa al mondo.